Le luci e le ombre Ancora non si sveglia la città sotto il freddo È tutto calmo e buio, le luci e le ombre Il cielo sembra un manto di lutto assorbente Di tutti i pensieri nefasti che sorvolano Così accade nell'uomo quando avanza addormentato Quando porta nel suo cuore tante ombre e poche luci Quando alberga sentimenti di perfidia e di vendetta Quando innalza il suo io sottacendo la sua essenza Se soltanto si prendessero gli esempi sotto il sole Si volesse l'armonia tra la gente e chiunque sia Si capisse che i momenti sono fatti di pensieri Che da sole le preghiere non raggiungono la cima Che bisogna predisporre il cuore attento, amorevole Come il cielo, come il sole, come l'aria e la pioggia Verso tutti, a mani piene Come l'albero che dona ogni tempo il suo meglio Quando l'uomo guarda intorno con gli occhi troppo chiusi Quando guarda se stesso evitando il soffio altrui Sono tante le sue ombre Ed il malore Tocca il cuore